Buongiorno e benvenuti a 7 in punto, prima parte di trasmissione che dedichiamo alla cultura. Parliamo di teatro e lo facciamo con il direttore del Teatro Stabile del Veneto, Teatro Nazionale, Mario Ongaro, fresco di nomina in quanto è stato riconfermato prima dell'estate e si sa le stagioni importanti, classiche, usiamo questo termine, iniziano ad ottobre, anche se l'obiettivo che state raggiungendo nei vari teatri, il Verdi e il Goldoni, ma non il Verdi di Padova e il Goldoni di Venezia, è quello di avere i teatri aperti tutto l'anno. Questa è la mission. La mission non è solo questa, questo è uno degli aspetti che ha caratterizzato la nostra azione in questo ultimo triennio. I teatri sono macchine complesse, ma sono anche opportunità notevoli e farli lavorare il più possibile a tutte le ore del giorno è un modo per rendere efficiente un'opportunità, che è quella di avere delle strutture attrezzate per organizzare spettacoli e proporre cultura. Per cui in questo momento la traiettoria porterà a un utilizzo ancora maggiore. In questo momento abbiamo un teatro che è il Goldoni di Venezia che è sempre aperto, ha una stagione invernale, una stagione estiva, e un teatro Verdi che si sta avvicinando alle performance del teatro Goldoni, perché in questo momento il teatro Verdi chiude solo 3 settimane all'anno, che sono quelle centrali di agosto. Per il resto è aperto, ma è aperto con attività, con programmazione, non è semplicemente aperto. Sì, non è un luogo da visitare, è un luogo dove... Sì, non è una piazza. No, dove vedere spettacoli, apprezzare spettacoli. I 3 settimane in agosto del Verdi chiuso è una posizione che dovrete necessariamente rivedere anche per un afflusso sempre maggiore di turisti anche a Padova, perché abbiamo dei dati nella regione, mentre Venezia è scontato che ci sia una presenza costante, e Padova piuttosto che Vicenza, piuttosto che Verona stanno incrementando le presenze, quindi l'occasione teatro si può inserire tranquillamente nell'animazione di chi più che turista è diventato un viaggiatore. Sì, non c'è alcun dubbio rispetto a questo. Dovremmo capire bene chi sono questi turisti che arrivano a Padova e che tipo di aspettative hanno. Abbiamo nel frattempo fatto degli esperimenti, soprattutto a Venezia, con cui abbiamo potuto verificare effettivamente le risposte di diverse categorie di visitatori. Padova sarà sicuramente differente in questo e alcune iniziative le abbiamo già messe a punto, altre sicuramente arriveranno. Non è tanto agosto a fare la differenza, è proprio l'ottica di programmazione e pianificazione delle attività che deve essere modificata. Per questo ci vuole un po' di tempo. Parlava di sperimentazioni, che sperimentazioni poi non sono tanto. L'Arlecchino Furioso, no? Sì. È stato un test al Teatro Goldoni di Venezia. Sì. È un test che è risultato vincente, mi è parso. È andato bene. È andato bene. Abbiamo con questo test voluto da un lato vedere se una proposta diversa di fruizione poteva essere di interesse dei visitatori. L'Arlecchino Furioso funziona sul palcoscenico, il pubblico e la scena si svolge tutto sul palco, per cui ai visitatori viene offerta una prospettiva nuova sul teatro, vedere il palco, vedere le strutture, vedere la sala, macchina. Vedere la macchina, vedere la sala dalla parte opposta. È una cosa che è piaciuta moltissimo. L'altra cosa che abbiamo voluto verificare era se era possibile proporre uno spettacolo per visitatori non di lingua italiana. Venezia, 10 años después. Rispolverato l'istituto della maschera e della commedia. Stiamo vedendo. Mi sembra che siano quelle che stiamo mandando in onda. Eccolo qui. Ora le vedo anch'io. Sì, quindi abbiamo cercato di rispolverare un istituto che è quello della maschera, della commedia, del lavoro all'improvviso e dell'utilizzo di lingua in maniera creativa. Per cui nello spettacolo sono inseriti riferimenti all'inglese, al francese, allo spagnolo, ovviamente all'italiano e alla lingua veneziana, e questo nonostante tutto ha consentito comunque al pubblico di seguire la storia e di divertirsi.
quanto l'esperienza di laboratorio, di essere parte di un laboratorio, esperienze che voi state proponendo, non solo una volta si parlava solo per le scuole, oggi invece sono questi tipi di laboratori teatrali, sono aperti davvero a tutti, anche se non sbaglio la quarta età, c'è questo programma. Quanto coinvolgere, rendere lo spettatore attore, protagonista, parte integrante di una rappresentazione teatrale, rappresenta un viaggio che uno vive, non che guarda, che osserva. Credo sia essenziale a migliorare l'esperienza del teatro, che non deve essere sempre e solo frontale. Spettatori da una parte, spettacolo dall'altra. Teatro è vita, è fatto da persone vive ed è proposto a persone vive, che sono nello stesso luogo, nello stesso momento, quindi un'esperienza che immerge all'interno della pratica teatrale è una delle esperienze che vanno a comporre la relazione dello spettatore col teatro, e noi cerchiamo di farne diverse, così come nella programmazione cerchiamo di proporre cose molto differenti proprio per riuscire a interessare e portare verso di noi pubblici diversi con attitudini diverse. Allo stesso modo cerchiamo di fornire nel percorso che ogni anno mettiamo in cantiere delle esperienze differenti. È vero, abbiamo lanciato una cosa che è un laboratorio per la quarta età. Teatroterapia. Sì e no, noi li sfrutteremo questi partecipanti, cioè non è che gli facciamo teatroterapia, noi vogliamo portare il teatro in città, lo facciamo a Venezia, quindi porteremo quell'esperienza fuori dalle mura e li useremo per portare l'esperienza teatrale fuori dal teatro, proprio perché se la quarta età può fare queste cose, e secondo me il momento per una persona, il momento della quarta età cosiddetta, quindi dopo la pensione, il riposo dopo la vita lavorativa, è un momento in cui ci sono possibilità aperte e il teatro deve essere una di queste. Quindi per coloro che in questo momento hanno la quarta età, magari per quelli per i fortunati che ci sono poi la quarta età, non lo so, se avremo il tempo di fare dei laboratori teatrali o se la nostra vita sarà ancora lavorativa. Sarà un teatro quotidiano. Potrebbe essere. Quindi li sfrutteremo. Noi sicuramente gli daremo un'opportunità di divertirsi, ma allo stesso tempo vogliamo che sia utile anche a noi, non solo a loro, e che sia utile al teatro e all'affermazione dell'esperienza teatrale in un arco d'età molto molto ampio, che copre quasi tutta la vita. In effetti noi poi facciamo laboratori per bambini dai 4 anni in su, noi comunque cerchiamo di proporre delle esperienze. Sono esperienze che servono sicuramente ai partecipanti, ma servono anche a noi per capire poi le reazioni e mettere a punto di conseguenza altri laboratori, ma anche spettacoli. Quindi è tutto concatenato. È un test delle tendenze, anche dei gusti, l'esperienza dei laboratori in qualche modo? In qualche modo sì. Ogni laboratorio ha una parte interattiva in cui anche ai partecipanti è chiesto di portare esperienza, anche i bambini portano la loro esperienza, per cui sì, è un modo anche per intercettare tendenze, gusti, momenti culturali, insomma sì, è utile. Il teatro, secondo lei, visto che appunto lei è il direttore, quindi ha l'onere di scegliere gli spettacoli sulla base sia di gusti artistici, ma anche facendo delle valutazioni, no, di carattere prettamente pratiche. Nel teatro si scoprono cose nuove, lei mi parlava di questi laboratori e mi è saltato in mente il metateatro di Pirandello, sei personaggi in cerca d'autore, altro non sono che, quando lei mi diceva, no, Arlecchino Furioso, lo spettatore è in mezzo e sulla scena, un po', quindi non si scopre nulla di nuovo, ma si va a rivisitare varie forme espressive, e come lei ogni anno, quando si trova con i suoi collaboratori a redigere un programma,
che poi a seconda del teatro, a seconda del pubblico, a seconda della città deve avere delle caratteristiche, e come valuta un po' le tendenze, come avviene la costituzione del cartellone, come si definisce? Dunque, è più semplice di quello che sembri, perché innanzitutto c'è una soglia di qualità generale, con parametri diversi, ma come dire, c'è una soglia sotto la quale non passa la proposta, per cui questo già fa una selezione all'ingresso. Dopodiché il lavoro è fatto sulla base di conoscenza del pubblico innanzitutto e conoscenza dei contesti artistici. Noi ci confrontiamo con un contesto nazionale innanzitutto e con un contesto locale che è molto vivace e che quindi dobbiamo considerare molto nell'andare a comporre i nostri cartelloni, che sono cartelloni di programmazione, cioè di proposta di spettacoli, ma sono anche programmi di produzione. Noi siamo un'impresa di produzione, produciamo spettacoli e soprattutto sempre in quel di più, caso, se non sbaglio, ci sempre sarebbe la di più. volontà anche. Sarebbe bello poterlo fare in maniera esplosiva, no? Ma anche lì sono risorse che noi consideriamo come risorse investite, che sono limitate. Per cui abbiamo una capacità di lavoro, ma questa capacità purtroppo ha dei limiti. Il fatto che siate diventati Teatro Nazionale, che ci sia una nuova distribuzione del FUS, ha cambiato in qualche modo questa capacità di spesa per le produzioni? No, diciamo che ci ha aiutato a reindirizzarla. Il FUS ha dato delle linee guida e mette dei paletti intorno all'attività di un teatro nazionale, ma anche di tutti gli altri soggetti che chiedono un finanziamento al FUS. Nel nostro caso ci ha semplicemente rafforzato nell'intenzione di tornare ad occuparci di più di produzione e di tornare ad occuparci di più del territorio che ci circonda, facendoci noi innanzitutto motori e volano di un territorio che, come dicevo, è molto vivace e merita di essere sostenuto e accompagnato nella vita lavorativa, nello spettacolo. Molti giovani attori noi li impieghiamo come professionisti. La quantità di giovani attori, per esempio, che la nostra scuola ci ha fornito, la nostra scuola del teatro che si chiama Accademia Palcoscenico, che ci ha fornito nel corso degli ultimi anni, è notevolissima. Abbiamo un tasso di occupabilità successiva al diploma che insomma, ci conforta molto e ci dice che c'è, per i pochi che sono comunque fortunati ad avere un lavoro nell'ambito del teatro, c'è un futuro per loro. Quando lei parla di qualità, non significa puntare sempre alle solite compagnie accreditate, ai soliti classici, alle solite esperienze consolidate, ma la qualità, proprio visto che siete volano della velocità del territorio, possono essere anche espressioni del territorio che sono espressioni professionistiche, ma anche molto professionali, al punto che possono rientrare in un cartellone di professionisti? A volte succede, ma nella complessità e nell'articolazione dei nostri programmi non c'è semplicemente lo spettacolo dell'abbonamento, proposto in abbonamento, ci sono molte altre attività, molte compagnie giovani le abbiamo messe a lavorare andando dentro il territorio, andando dentro categorie specifiche di utenti delle città. Una giovane compagnia che si chiama Amor Vacui lavora con gli universitari di Padova, ad esempio, per dar vita a un serial teatrale universitario che peraltro riproporremo il 17 di novembre al Verdi, perché ha avuto un grandissimo successo. Quindi sono talenti che noi cerchiamo di sfruttare, si tratta comunque di mettere a frutto, anche in altri ambiti del fare teatrale, che non sono solo lo spettacolo che poi viene proposto in abbonamento, cosa che succede, ma sono anche queste occasioni di arricchimento della relazione e dell'esperienza teatrale per chi è già o può essere potenzialmente il nostro pubblico. Stagione del Teatro Verdi, stagione del Teatro Goldoni.
ci ricorda quali sono gli spettacoli, ci ricorda quali sono gli azzardi, la comfort zone, perché quando si parla di cartelloni, di stagione, si pensa necessariamente agli abbonati, perché gli abbonati fanno sempre la parte del leone, no? Ci sono persone che da 30 anni sono inchiodate alla poltroncina, eccomi qua, e non la mollano neanche, e creando anche così, mettendo un numero chiuso ai nuovi accessi ai teatri, e quindi si dovrebbero anche pensare delle stagioni in tanti altri teatri che ci sono in giro per il nostro territorio. Però partiamo da questi due templi. Il pubblico veneziano non è il pubblico padovano. Yes. Iniziamo, non so, preferisce Padova o Venezia? Partiamo pure dalla stagione che apre per prima, che è quella di Venezia, che apre con Marco Paolini il 26 di ottobre, ed è una stagione molto più composita di quella padovana. Il pubblico veneziano è un pubblico diverso perché la città è completamente differente. Sappiamo che ci sono abitanti residenti in calo, sappiamo che è in aumento. Sono in aumento le presenze turistiche, sta anche cambiando molto la composizione del turista, perché ultimamente la grande fioritura di affitti turistici sta di fatto riportando a Venezia persone per un periodo di tempo più lungo del solito, di quello a cui eravamo abituati. Questo ci può aiutare a metterci in collegamento. Stai dando un assist No. agli extra alberghieri. Non so se le autorità locali... Io cerco di leggere la realtà in maniera assolutamente disinteressata. Io non affitto case, no, non ho proprietà immobiliari da mettere a che il dibattito è molto vivo, no? Ed è giusto che lo sia, ed è giusto che soprattutto si arrivi a conoscerlo meglio possibile. È un fenomeno che rischia veramente di stravolgere gli equilibri della città. Quanto, adesso questa domanda la faccio all'uomo di teatro, quanto le strutture ricettive classiche veneziane non colgono l'opportunità di comunicare che esiste il teatro, che esistono le rappresentazioni teatrali, che il teatro è comunque un elemento fondante di Venezia, che Venezia è un teatro a cielo aperto, se non altro gli stessi veneziani, insomma tutti siamo, una volta che arriviamo a Venezia, partecipi di una grande non so se dire sceneggiata, una grande rappresentazione teatrale. Diciamo che non ho dati certi. Sensazione? La sensazione è che si potrebbe fare meglio, ma si potrebbe fare meglio globalmente come sistema cittadino e come sistema territoriale che ha un riferimento così forte, così importante sul territorio. Questo sicuramente è un elemento su cui si può ancora migliorare moltissimo. Diciamo. E su questa riflessione torniamo subito alla pubblicità, perché vogliamo sapere come è composto il cartellone del Goldoni. A questo punto c'è Marco Paolini, ma ci sono, mi pare, anche Nome della Rosa, Carlo e Giorgio, Raul Bova, ricordo male, a tra pochissimo così svegliamo il cartellone. Grazie. Siamo tornati in studio, parliamo di teatro. Questa mattina Mario Ongaro, direttore del Teatro Stabile del Veneto, Teatro Nazionale. Teatro Stabile del Veneto è la forma primaria del teatro in Veneto, parte integrante della cultura nel nostro territorio. Ci eravamo lasciati con qualche anticipazione sul cartellone, perché magari gli appassionati lo sanno a memoria, ma chi non è così un frequentatore assiduo del teatro, magari sente qualche nome accattivante. Io prima della pubblicità ho fatto dei nomi, Raul Bova, Il Nome della Rosa, Carlo e Giorgio, ci sono, no? Ci sono, ma come dire, sono distribuiti in maniera differente tra Venezia e Padova, e come dicevo a Venezia un cartellone è più articolato, più vario. Questo stavo dicendo proprio per le caratteristiche del pubblico che abbiamo a Venezia e per le caratteristiche della città, che è una città che può richiamare molto pubblico e richiama di fatto molto pubblico anche da altre parti d'Italia e del mondo, per cui abbiamo composto una proposta che accontenta sicuramente il pubblico residente, ma cerca anche di fare delle proposte a chi si trova a passare da Venezia, e per cui oltre a
Marco Paolini che apre la stagione, oltre alle nostre Baruffe Chiozzotte, che è un bello spettacolo goldoniano ed è un testo che è un vero capolavoro, venuto bene, ci piace. E abbiamo ad esempio in cartellone... Cioè è una vostra produzione. Una nostra produzione, per dirlo in sintesi. Per dire... e oltre a Carlo e Giorgio, che sono i beniamini del pubblico locale, che sicuramente, che per la prima volta sono in abbonamento e che sicuramente faranno storcere il naso a qualche abbonato abituato ad una stagione di teatro più classica e tradizionale, ciò nonostante sono intanto beniamini del pubblico veneziano. Credo che valga la pena comunque valorizzare proposte anche di questo tipo. Sono dei veneziani poi. Sono veneziani, sono di Murano, che però, patria di Lino grande Toffolo. Cresciuti artisticamente a Mestre. Ma sì, diciamo di sì. Il loro riferimento culturale è Venezia intesa come città metropolitana. Come città metropolitana, diciamo, cioè il comune di Venezia con la terraferma e la città storica è il riferimento culturale di Carlo e Giorgio, che hanno fatto un percorso di sviluppo dal punto di vista della proposta di spettacolo. Ora il loro spettacolo non è più la rassegna di sketch e macchiette, è uno spettacolo articolato. Credo che sia uno spettacolo breve, no? Anche il titolo lo dice. Dicono, ma... dicono. Vedremo. C'è la parola short. Se non vedremo. Ecco, dicevo, nel cartellone c'è anche uno spettacolo con Claudia Cardinale, che torna a teatro dopo molti anni, assieme a Ottavia Fusco, e metteranno in scena un progetto che era di Pasquale Squitieri. È un progetto di spettacolo con un testo di Neil Simon che è La strana coppia, che sarà fatta da Claudia Cardinale e Ottavia Fusco, e questo con l'idea sicuramente di interessare il nostro pubblico residente, i nostri abbonati, i nostri affezionati, ma anche di interessare un pubblico che passa da Venezia, che potrebbe essere interessato a vedere per una volta un mito del cinema italiano dal vivo, a teatro. Non è un'esperienza che capita decisamente spesso. Dopodiché ci sono altre nostre produzioni. Il nome della rosa? Cartellone. Ad esempio Il nome della rosa, che è una coproduzione con Teatro Stabile di Torino, che è un altro teatro nazionale, il Teatro Stabile di Genova, storico teatro che tornerà ad essere teatro nazionale dal prossimo triennio, che è una realizzazione di Leo Muscato, che è un ottimo, valente regista e drammaturgo, che parte da una riduzione del testo di Eco fatta da Stefano Massini, che è l'attuale direttore artistico del Piccolo di Milano ed è, diciamo, il drammaturgo italiano vivente più rappresentato e più noto. Ed è un ottimo spettacolo anche quello. Ha un taglio teatrale, ma ciò nonostante non fa rimpiangere la versione cinematografica del libro. C'è tutto, ci sono tutti gli elementi del film, ma li vediamo tutti dal vivo su un palco che sarà quello del Goldoni, ma anche quello del Verdi, perché li abbiamo voluto proporre in entrambe le stagioni. È la prima trasposizione teatrale del Nome della Rosa? Che io sappia, sì. Che io sappia. Perché lei parla di... c'è tutto quello che c'è nel film. Partiamo dal libro. Poi il libro come è diventato film, poi come il film cerca. Diventa teatro. Diciamo che lo spettacolo ha una maggiore attinenza al film dal punto di vista dell'immaginario e della drammaturgia. Consente tuttavia di trarre più elementi letterari, perché il teatro si presta maggiormente alla possibilità di comunicarli questi elementi letterari. Quindi è un buon lavoro di mediazione. Quanto quando si scelgono gli spettacoli e quanto lo spettacolo oggi, un tempo lo spettacolo si partiva da un testo, un libro, no? Oggi, lo diceva lei del Nome della Rosa, c'è un libro ma si attinge magari per scrivere la sceneggiatura, il copione teatrale, dalla sceneggiatura cinematografica. Quanto lei stesso diceva Claudia Cardinale è un modo per incontrarla, Claudia Cardinale ai più protagonista di film, no? E quindi quanto queste arti si legano insieme, e a questo punto penso anche a Raoul Bova,
quanto il cinema, la TV serve per portare il teatro, quanto il teatro non è più solo teatro letteratura, ma è teatro cinema, teatro televisione, teatro esperienze anche. Citava Carlo e Giorgio, sketch comici che diventano invece uno spettacolo vero e proprio teatrale di prosa, perché uno spettacolo comico è composto da una serie di gag, uno spettacolo teatrale, una commedia, è una storia, qualcos'altro, un intreccio, un tessuto. Sì. Dunque, la relazione è sempre complessa, ma è molto diversa da quella a cui io ero abituato, forse anche lei. Una volta era il teatro a essere il motore principale, era il teatro che formava gli attori, era il teatro che formava i registi, questo nella prevalenza. Infatti tutti quando facevano TV o cinema, ma io arrivo dal teatro, ho fatto anni di teatro. Questa relazione è ora profondamente diversa, insomma, è cambiato il mondo ovviamente, e quindi ora non dico che avvenga il contrario, perché la palestra del teatro è ancora la miglior palestra perché dare... la vera diretta, la prima diretta in assoluto. Lì non si sgarra, per cui è ancora la miglior palestra, e anche la formazione che avviene nell'ambito del teatro è ancora la migliore delle formazioni per chi svolge queste professioni. È vero che è cambiata la relazione e sono cambiati i punti di riferimento per il pubblico, che ora invece si rivolge... Penso che abbiamo già superato il cinema come riferimento e siamo alla televisione, ovvero alle serie televisive, che poi vengono trasmesse anche con altri mezzi, che mi sembra che ora svolgano un po' il punto di riferimento. Perciò è d'aiuto la presenza nei cartelloni. Le serie televisive di piattaforma digitale. Fenomeno interessantissimo anche questo. Sì, ma è un medium, non si confonde spesso il medium con la sostanza. La sostanza è sempre la stessa, che poi può essere veicolata con un medio piuttosto che un altro, e a seconda del medium va adattata la tipologia sia di immagine che di testo proprio per il medium stesso, no? Esattamente, il fatto che le piattaforme comincino a prodursi le serie televisive va esattamente in questa direzione. Ecco, quindi può aiutare adesso, aiuta sicuramente adesso la presenza in cartellone o in determinati spettacoli di soggetti che a questo tipo di ambito fanno riferimento. E con questo volevo arrivare a Raoul Bova, per fare un esempio. C'è anche Preziosi piuttosto che Zingaretti. Nella stagione scorsa li avevamo, effettivamente sì, è lo stesso dello stesso tipo di approccio, ma con delle differenze. Perché sia Zingaretti che Preziosi sono produttori, loro vanno a cercarsi gli spettacoli teatrali perché ritengono l'esperienza teatrale un'esperienza ancora molto importante e la mantengono lateralmente. È una componente della loro professionalità. Irrinunciabile. Nel caso di Bova invece è un po' diverso, perché è stato un po' trascinato sul palcoscenico, che non frequentava anche lui da moltissimi anni. Ma ha già avuto esperienze teatrali? Poche all'inizio di carriera. Quindi io ho anche apprezzato il fatto che abbia deciso di riprovarci, di mettersi in gioco, perché come dicevamo, a teatro non si sgarra, non c'è la possibilità di tagliare e ripetere la sequenza, per cui è un cambio radicale di impostazione nel lavoro. E mettersi in discussione a un certo punto... nel caso di una figura così famosa e che la prendete e la portate in un contesto, deve essere anche all'altezza del nome che ha, perché magari una buona parte di spettatori sono attratti indubbiamente, un campione di nuoto, un bellissimo uomo, film piacevoli, però poi c'è il rischio che dice sì, ok, ma non sa recitare, no? Ci sono i più cattivi che possono arrivare a questo. E qualcuno ci arriverà comunque. Ma sicuramente. Devo dire però che, io ho apprezzato il fatto che si sia messo in gioco, che abbia accettato il rischio, che l'abbia corso e che l'abbia portato a casa il risultato, perché alla fine lo spettacolo è riuscito e ha avuto già nella scorsa stagione una prima tournée. Che spettacolo è, ricordiamo il titolo? Si intitola Due.
È uno spettacolo con Chiara Francini e Raoul Bova ed è una... Fa un po' il verso allo spot che facevano... E chi l'ha visto quello spot? Io mi sa che me lo sono perso. Così, Era lo spot, mi sembra, di una compagnia telefonica che aveva un numero, però così, un'idea. Non ho conoscenze al riguardo. Diciamo è una storia di un rapporto di coppia e di quello che può succedere in maniera molto inventiva a un rapporto di coppia tra lui e Chiara, che è un vulcano, un'attrice molto promettente. Quanto nella scelta degli spettacoli oggi si valuta anche al contenuto, alla trama che rifletta le contraddizioni del presente, senza però magari quell'approfondimento tipico di alcuni classici teatrali, no? L'arrovellarsi che era più... Oggi magari quanto è necessario trovare anche una vena un po' più leggera? Sì, no, assolutamente sì. Stiamo molto attenti ad avere un equilibrio nella composizione dei cartelloni. I nostri cartelloni sono tutti piuttosto equilibrati da questo punto di vista e in più abbiamo aggiunto a Padova in particolare una rassegna che si intitola Divertiamoci a teatro, che è specificamente dedicata a teatro comico e brillante. Sono perché pochi a Padova? appuntamenti. Perché il pubblico è più tradizionale, classico, quindi... No, l'abbiamo proposta a Padova perché c'era spazio per proporla. A Venezia abbiamo una programmazione articolata diversamente, dove ci sono anche le proposte di questo tipo, ma non sono state rese leggibili con un marchio ben definito. Che in qualche modo state un po' seguendo le orme di qualche altro teatro che da sempre ha delle stagioni separate, la danza, il teatro comico e il teatro di prosa. Sì. Anche per quanto riguarda la danza state cercando degli insert e volete andare verso 3 stagioni ben definite, con un pubblico ben definito e con la possibilità di comprare biglietti o abbonamenti, perché anche questo è un aspetto che non va sottovalutato, che si possono incrociare, uno ha, 5 ingressi e poi li compone, se lo compone come vuole? Prima o poi ci arriveremo. In questo momento, siccome ci stiamo lavorando ancora, abbiamo iniziato da poco a introdurre queste innovazioni, però è tutto fatto con l'obiettivo di interessare pubblici diversi a esperienze diverse, per cui la danza, le stagioni di danza che abbiamo sono proposte in maniera, come dire, molto propositiva ai nostri abbonati, hanno sconti, hanno condizioni molto agevolate, proprio perché a noi piace che l'esperienza del teatro non sia limitata solo alla prosa, c'è anche altro e noi cerchiamo di portarli verso quell'altro. Devo dare spazio alla pubblicità, torniamo tra un paio di minuti, continuiamo a parlare di teatro, così vediamo se riusciamo a corroborare il concetto teatro uguale mattone, tra pochissimo, grazie. Abbiamo già fatto un po' Adesso abbiamo giù. Siamo tornati in studio, con noi Mario Ongra, direttore del Teatro Stabile del Veneto, ci sta illustrando le stagioni del Goldoni di Venezia, del Verdi di Padova e stiamo un po' raccontando come sono stati composti questi cartelloni e tutte le attività collaterali che si insinuano e diventano parte integrante dei cartelloni stessi. Ultimi minuti, ci sono moltissime novità, allora ci fa un brevissimo resoconto tra il Verdi e il Goldoni e prometto di non interromperla, così diamo le giuste informazioni ai telespettatori. Ma no, non dirò molto ancora. Invito a collegarsi al sito web teatrostabileveneto.it per dare un'occhiata alle proposte. Verde Padova, rosso Venezia. Yes, questi sono i 2 colori che abbiamo ereditato. Su fondo bianco, perché siete un teatro nazionale? Ereditato? No, è una scelta di possibilità di stampare, cioè dobbiamo facilitare chi vuole stamparsi i materiali dal sito. No, volevo semplicemente ricordare un'operazione un po' rischiosa che abbiamo deciso di fare quest'anno, e cioè abbiamo proposto in abbonamento a Padova uno spettacolo che è Al Goldoni di Venezia. E l'abbiamo fatto perché è uno spettacolo che sarà possibile avere solo a Venezia, in questo momento è un'esclusiva di tutto il nord-est d'Italia, non sappiamo
se sarà dato vederlo ancora in tournée nei prossimi anni. E quindi abbiamo deciso di proporlo anche ai nostri abbonati di Padova, perché consideriamo comunque il patrimonio degli abbonati uno solo. Che spettacolo è? È lo spettacolo Elvira di Tony Servillo, che è uno spettacolo molto importante e che solo Tony Servillo poteva pensare di mettere in scena in questo momento. Perché ci dà qualche È un testo elemento impegnativo, è un testo che parla della trasmissione del sapere, è un testo che è ambientato, la storia è vera e si svolge in un momento storico molto drammatico, l'occupazione nazista della Francia, e il protagonista, che è anche l'autore del libro da cui è tratto, che ispira questo lavoro, è Jouvet, ed è un attore francese, un grandissimo attore francese, che fugge in esilio in Sud America per togliersi da una situazione che stava diventando insostenibile. Lo spettacolo narra l'ultimo periodo di Jouvet in Francia, un periodo in cui stava mettendo in scena un'opera teatrale e cercava di trasmettere il suo sapere a un'allieva. Una storia molto intensa, una storia che ha interessato moltissimo per esempio i ragazzi delle scuole superiori, quando è stata proposta a Milano, è stata proposta a lungo a Milano. Uno spettacolo importante, in un momento in cui queste tematiche sono assolutamente d'attualità, e che quindi abbiamo deciso di tenere a lungo a Venezia. Non sarà programmato i soliti 4 giorni, ma sarà programmato 2 settimane, e abbiamo deciso anche di proporlo agli abbonati di Padova. La risposta è stata buona. Io avevo un po' di timore nel fare questa proposta. Senza aver organizzato il transfert a Padova. Organizziamo il transfert. Ah, ecco. Questa è stata la chiave di volta. Cioè uno va al Verdi e si ritrova? E si ritroverà al Goldoni, trasportato al Goldoni, alla calle che costeggia il Teatro Goldoni. Quindi organizzeremo il trasporto automobilistico e il trasporto acqua una volta arrivati a Venezia, e chiaramente anche il ritorno. Lei diceva solo Tony Servillo poteva interpretare questo spettacolo. Perché? Che poteva permettersi di interpretare un progetto del genere, perché è una garanzia del fatto che il pubblico andrà a vederlo. Perché è Tony Servillo, o per le capacità drammaturgiche di Tony Servillo, che secondo me coniuga intensità, ironia, profondità, e dà il giusto valore, alleggerito se vogliamo, alla riflessione intimista, profonda. Ma le due cose vanno assieme. Non dimentichiamoci che lui è uno degli attori più noti anche a livello mondiale, e per quanto riguarda gli italiani, e questo, come dire, aiuta. Sì, infatti molti lo pensano americano, di origini italiane. Mi è capitato qualche volta di sentire questa Servillo. Tony con la Y. Sì. Un attore di Los Angeles con origini italiane. Ecco, questa è la grande bellezza, no? Questo aiuta sicuramente, ma effettivamente l'uomo è bravo, è un attore bravo, è un attore capace, ha dimostrato doti registiche e con questo spettacolo le conferma, quindi insomma le due cose si legano e sono decisamente intrecciate. Comporre questi cartelloni ricchi di elementi diversi in qualche modo fa stortare il naso. Se il pubblico gradisce, o qualcuno del pubblico storta il naso, penso ai vari attori, ai vari registi, cioè apprezzano l'idea di essere comunque, non so, mi viene in mente Tony Servillo e Carlo e Giorgio, oppure cose di questo genere. Qualcuno storta il naso? Sì, certo. Ecco. Certo, no, succede, ma succede comunque generalmente di fronte a novità inattese, no? Può succedere che la reazione non sia quella. E come Manetti Bros di Amore e Malavita, la mostra del cinema di Venezia, che ha un po' lasciato interdetto, poi in effetti è un film che merita, a mio avviso, l'ho detto varie volte, merita quello spazio, quel contesto, perché è veramente una genialata nel suo genere. Sì, le reazioni possono essere poi motivate da diversi fatti. In ogni caso le novità arricchiscono se sono novità di qualità.
se no, Certo. casca l'asino e casca il palco. Quanto il teatro ha necessità di uscire dall'edificio e riappropriarsi di vari spazi, che sia lo spettacolo che diventa teatro, non nel senso di teatro itinerante, ma lo spettacolo. Un tempo ricordo che le produzioni del Teatro Stabile del Veneto facevano grandi tournée, no, in giro per il mondo. Sì. C'è ancora questa idea prospettiva, oppure se un teatro nazionale rimane nell'alveo di un confine nazionale? No, la prospettiva c'è sempre, è una prospettiva obbligata. Nel momento in cui si produce uno spettacolo, lo spettacolo esiste se viene visto e se viene messo a disposizione di altri teatri per essere visto, quindi quella è una prospettiva obbligata. È cambiato un po' il mondo del teatro, le tournée sono molto diverse da quelle di una volta, c'è molta più attività in sede ed è una cosa che è cambiata in tutto il contesto italiano, per cui in questo momento le tournée non sono più di 6 mesi, sono di 2. I teatri producono molto di più per il proprio pubblico con strumenti propri e si affidano di meno alle compagnie di giro. Sta un po' cambiando il modello. E questo anche con un'economia di spesa necessariamente che permette di fare con meno molto di più, sempre nel rispetto del talento e della qualità. Sì, è esattamente così. Compagnie estere sono bandite No. da un cartellone. No. Il teatro italiano ha niente da invidiare. C'è stato un periodo in cui ci piaceva, no, il teatro nero di tante varie espressioni magari che arrivavano da altri luoghi vicini e lontani. Allora, la presenza di compagnie straniere non è bandita, periodicamente riusciamo a portarne, anche in questo caso dobbiamo salvaguardare l'equilibrio soprattutto finanziario, perché portare compagnie dall'estero è un investimento piuttosto rilevante. No, diciamo che noi scontiamo troppi anni di investimenti inadeguati nell'ambito della produzione di teatro, per cui le pari strutture europee, le strutture nostre pari in Europa, dispongono di mezzi infinitamente superiori. In questo senso abbiamo qualcosa da invidiare all'estero. Per quanto concerne la proposta di teatro, no, la vivacità della scena italiana La creatività made in Italy non ha uguali nemmeno al teatro. Abbiamo moltissime compagnie, moltissimi registi che lavorano molto all'estero e sono molto apprezzati. Quindi... Noi invece non abbiamo più tempo, io ringrazio Mario Ongaro, direttore del Teatro Stabile del Veneto, per questa lunga chiacchierata che apprezzeranno, speriamo, i nostri telespettatori. Adesso vi lascio ad una parte finale di State in Punto, dove parliamo di referendum per l'autonomia, vi presentiamo i vari comitati, le varie posizioni. Grazie, arrivederci domani mattina.